Comitati ambientalisti della Bassa Padovana si mobilitano contro l'ampliamento della discarica di Sant'Urbano. È stato presentato un ricorso al TAR contro l'estensione del sito che prevede la realizzazione di un impianto d'osmosi inversa per il trattamento del percolato, materiale in cui è stato rilevato la presenza di PFAS. E i comitati e le associazioni si sono attivate per impedire questa autorizzazione che, ricordiamo, punta a conferire quasi 1 milione di metri cubi di rifiuti, un innalzamento di altri 3 metri della copertura finale della discarica e infine un rinvio appunto della chiusura che era prevista nel 2022 che verrebbe protratta fino al 2029. I comitati hanno impugnato davanti al TAR il provvedimento di valutazione dell'impatto ambientale con cui la Regione lo scorso aprile ha dichiarato la compatibilità ambientale del progetto presentato dal gestore GEA SRL. Il ricorso proposto si fonda su un cospicuo numero di motivi, almeno una trentina. In questi vengono evidenziati appunto corrispondenti vizi di illegittimità nell'atto che è stato impugnato. Allora, sui motivi di impugnazione i principali sono appunto il fatto che c'è stata una sola valutazione di impatto ambientale, in realtà i progetti, essendo due, andavano praticamente fatte 2 valutazioni di impatto ambientale. Il secondo punto sostenuto dai comitati nel ricorso è il fatto che l'ampliamento non può essere giustificato come finalizzato ad una futura chiusura dell'impianto. GEA avrebbe imputato in modo inesatto i costi di realizzazione dell'impianto come se fossero costi relativi alla fase successiva della chiusura della discarica. I comitati, oltre al ricorso, si preparano anche ad altre iniziative di mobilitazione.